Senti ragazzo, non respirare, perché con lui non ce la fai Contro il suo fiato, non c'è rimedio, le fiamme soccomberai Il suo nome, il suo nome Jack, Jack Dragon, non lo spegneranno mai Quando parla Jack, Jack Dragon, scontato che sono guai Pronto? Pronto? Sì? Dico Chi è? E quando adesso? Con chi vuole parlare? E lei come mai rompe i coglioni alle persone? No, lei rompe i coglioni alle persone Va bene, è giù, è rabbata come parli, va bene? Sei una testa di cazzo No, no, no Pronto? Allora, tu ti puoi permettere di prendermi per il culo Io per certe cose non posso permettermi, giusto? Ma lei che è, scusi? Io? Io? Chi è lei? Testa di cazzo che non sei altro Ma chi è lei? Tu invece non mi coglioni Io un becchio di credito è lei Tu parli così perché sei E non ci sono altri di fare per staccare, non staccare, no Siccome tu sei lontano, non puoi parlare così Perché se fossi qua, non parleresti così Ma no, lei sta parlando chai punta, chai punta, freduso però Pumta, pumpe votre Hai visto? Hai visto? Stai rompendo i cuglioni, hai visto? Che è ubriaco o drogato? Mi dica qualcosa. Lei mi sta prendendo per il culo. No, io non c'ho fatto il rosso. Io non stai mannato, stai denunciando. Non stiamo più, va bene? Ma tu non ti rendi conto che rompi i cuglioni alle persone? Non te ne rendi conto, vero? Aiaia. Vai, vai Jack. E' proprio il nome giusto. C'è, c'è, dragón. Scuta poco e sono guai.